Ragazzi e ragazze, e benvenuti in questo nuovo video. Sì, perché è un po' serino. Cioè sera. È notte, altro che sera. Notte. Sono le 10:24. Domani ci scuola. Lei è la mia migliore amica. Come ti chiami? Miria. Bravissima. Quanti anni hai? 10. 10. Faremo la collezione di la sua collezione. La mia collezione di slime. Ok, comincia lei, vai. Cioè, vedete. Lo fai cadere sempre. Vabbè, comunque. Che abbiamo provato tante volte questo video, giusto? Ce l'ho per Vabbè. È bianchissimissimo. Cioè, non c'è manco una macchia nera. Diciamo. Vai alla Vabbè, richiamo quello non insieme. sarebbe un Vai alla richiamo insieme. Poi lei ce n'ha uno che fa vedere gigante. Infatti lo fa vedere dopo, così a me lo leva. Vabbè, comunque. Vabbè, sai. Ok, fai lo scopo te. Ah, che bello. Ok ragazzi, adesso tocca a me. Ragazzi, abbiamo sbagliato. Cioè, non è che abbiamo sbagliato. Dobbiamo dire una cosa. Quanto gli dai a quello slime? Io a questo qua gli do un comunque il butter ovviamente non lo fa. Non è un butter Io slime. gli do un 8. Ok. E adesso faccio vedere uno slime io che è questo. Che gigli. Bellissimo. Vai, lo allarghiamo, vediamo come fa. No, non si allarga bene. No! Sì, ma poi alla fine si spezza quindi. Vabbè, dai, proviamo. Vai. Batti, visto? Basta. Un 8. Miri! Ragazzi, non sappiamo neanche cosa stiamo Facendo. Cioè, mi si è appiccicato nella maglietta. ti voglio fare la pazza. Non so che sono pazza. Dai, ci dobbiamo sbrigare perché il video non può durare tantissimo, più di 15 minuti. E poi è stancante guardare un video di 22 minuti come quello di prima. Vabbè, dai, fa, quanto gli dai tu? Io ti do un bel no. Ok. Io ora faccio Adesso mi fa questo, che è fatto con le squeak. Infatti, vediamo. Sì, non fa ancora di poterli squeak. Beh, non credo. No, mette davanti che non si vede. Ah, scusatemi per scusateci per la luminosità e per la luce sbagliato. Però questo telefono non è buono, infatti io ho questo qui. Quindi c'è questo. E non mi voglio vantare, ragazzi. Cioè, io me lo sono praticamente comprato. abbiamo 2 telefoni. Uno Sì, io ho 2 telefoni uno ce l'abbiamo solo per fare video. E uno ce l'ha lei. Io ho voluto comprare l'iPhone perché, cioè, per me io mi trovo, io mi trovo bene. Perché ti metti tutto addosso a me? Secondo me è il meglio di tutti. Comunque, adesso, quando li dai? 9. Ok, ragazzi, io faccio vedere adesso questo. È comprato. È comprato, questo qua non l'ho fatto io. Poi tutti gli altri li ho fatti tutti io e lei. Alcuni però. Cioè, io ne ho fatti 2 solo. poi tutti gli altri li ho fatti. No, ne ho fatti 3 perché non poi li aggiungi all'altro. Quale? Ho fatto quello là rosellino, quello là bianco. Quale? Ah! E poi quello. Sì. Cioè quello. Ok, questo qui non è tanto bello, quindi gli do un 5,5. Ok, tocca a te ora. Ok ragazzi, ora fa vedere lì questo. Ah, un secondo, fagli vedere. Questo qua. È il barattolo di quello azzurro. Sì, Che dicendo di ci questo. dovrebbe essere la cosa. No, poi gli facciamo vedere gli animali. La schifo. Si stava aggiustando lo slime. E se sentite il bicchiere è perché qui dentro c'è l'unica scatola che non ho è il bicchiere. Cioè l'unico slime che dentro il bicchiere è questo.
C'è anche alcuni. Questo qua era dentro il suo barattolo, però abbiamo preso il barattolo per questi qua. Perché questo qua è brutto. Cioè io, la verità, alcuni li tengo dentro i bicchieri. Perché quelli là che non mi piacciono si rovinano almeno qui dentro. Invece quelli che mi piacciono hanno la scatolina. Ragazzi, non mi prendete. No, io non dico per te. Per il culettino. Carino. Ok, basta. E quanto gli dai? Vabbè, 10, non so. Ti conosco troppo. Oddio. Ok. Dai, posso vedere se no. Quando sentite, raga? Si sente. Perché non lo fai? Ok, ragazzi, adesso vi faccio vedere questo viola. Oh. Che dai, carino. Ancora abbiamo fatto 5 minuti. Era staccato il video. Questo quindi è lo slime. Ok, io gli do un voto di 10. Ok, tocca a Miriam. 10. Ok, Io ragazzi, faccio ora vedere tocca a questo. Miriam. Quanto gli dai di voto? Secondo te? 10. 9. Ah, 9. 8, 7, 6. Facciamo. Ah, ti sto dando dall'altro. Ok, ragazzi, se facciamo poco di slime è perché Se no non posso fai. fare più di 15 minuti di video. Prima vi ho fatto 22 minuti. Wow. Infatti, quindi abbiamo fatto un altro video. Ok, ciao. Ok, ragazzi, adesso vi faccio vedere questo, che è viola con le perline. Io gli do un 7, no, scherzavo, un 5,5 come voto. Perché 5 e mezzo? Perché non mi piace. Cioè, 6,5 volevo dire. Ok. Che si allunga. Sì, però poco. Vabbè, dai. Vai. Ok, tocca a Miriam. Ora fa vedere quello gigante, Miriam. Ok, ragazzi. Adesso Miriam fa vedere questo gigante. Guarda con te, guardate con te, guardate. E dopo io faccio vedere questo. Dai, ci arriviamo. Dico, dai, ci arriviamo a fare questo video. Ok, quanto gli dai? 10. Ok. 9, 9. Ok, posalo. Guarda cosa. Ok, Miriam. Ok, ragazzi, mentre che lei posa lo slime, io faccio vedere il mio slime. Mettete le cose. E a questo qua gli do un bel voto di 10. Wow, visto che era per le pagine. Vi dovevo chiudere. Se adesso sentite i bicchieri, è perché vi avevo spiegato che non ho ciotoline in più. Cioè, È la seconda volta che ve lo dico, perché questo è il secondo video che faccio. Cioè, perché mi si era staccato, quindi poi li unisco insieme. Scusate per la luminosità, è la seconda volta che lo dico, perché questo telefono è scarso. Ok, quindi questo gli do un voto di 10. Adesso Miriam mi fa vedere l'altro suo, poi vi faccio vedere il mio l'altro. Il mio l'altro. Ok, ragazzi, le fa vedere questo. Quanto gli dai? Subito così. 10. 10 questo. Fa rumore pazzesco. Quindi, ragazzi, come vi stavo per dire, quando vi stavo dicendo prima, vabbè, quello. Cosa stavo dicendo prima? Miriam. Chi è? Ok. No, volevo fare le ok. Vi volevo dire prima che iscrivetevi al mio canale, anche se non vi piace, fatelo solamente per me. Commentate anche, per favore. Sì, che ora le persone ci scrivono solo per te. Vabbè. Siccome Poi ci sono. ci tengo io queste cose. Cioè, perché io da piccolissima che volevo fare video su YouTube. Vabbè, ma io pure. Però non ho detto di fare. E adesso compari su YouTube. Giusto? Ok, adesso tocca a me. Che bello questo qua. Spostati. Adesso vi faccio vedere questo. Sì, se vedete che è la scatolina della È cucina. impiattato. Impiattato. Hashtag impiattato, ragazzi. Ma perché ho sempre questo Sì, è così. Io gli do un 9,5. Cioè, anche 10 perché 9 e 10.
9 e mezzo sbarrette, 10. Perché non so se scegliere 10 o 9. Ok, Ma così no? 109. Ok, 109 e mezzo. allora, ragazzi, adesso vi devo dire una cosa. Praticamente, sì, noi stiamo gestendo gli slime. Vedete queste due scatoline? Qui dentro abbiamo trovato due animaletti che adesso vi faremo vedere. Vi hai fatto Ok ragazzi, scatola perché cambio di scatola abbiamo fatto, però gli slime sono anche scambiati. Allora, questo l'ho trovato qui dentro, che è una foca. Io ho fatto... Ok, avevo stoppato un secondo il video che gli dovevo dire una cosa. E fagli vedere il tuo animaletto. C'è l'elefantino. È troppo carino. Mhm. Ok, io faccio vedere la foca. Non si vede perché, ragazzi, è nera. Grigio. Grigia, ecco. Grigio, non si vede. Poi c'è questa. Poi ci sono le palline che non le ho trovate, cioè è bionda. in una come si dice, in una merenda che mi compra mia mamma per la scuola. Sono due palle pazze. Ok ragazzi, posiamo questi qua, mettiamo questo. Ok ragazzi, questo era il video, spero che vi sia piaciuto. Iscrivetevi al canale, attivate la campanella per non perdervi altri video che faccio con lei, oppure io da sola per gli slime e challenge. Commentate qui sotto che video volete nel prossimo video e ciao, un bacione. E se lo volete fatto anche con me o solo con me. Ciao. Ma-